Rosario a Santa Rita Il Rosario di Santa Rita unisce tutta la potenza del Santo Rosario a tutta l'intercessione della Santa. La struttura rimane gergale proprio perché rimanga inalterata la forza della preghiera. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Primo mistero Santa Rita, tu che godi nel bel cielo il sommo bene, vera amante delle pene che soffrì per noi Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Secondo mistero. Imitasti il Nazareno, perdonando l'Uccisore, ed i figli con ardore, incitasti a perdonare. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Terzo mistero Resa vedva abbracciasti, sacro chiostro, in cui già regge Agostin la dolce legge per sacrarti al sommo ben. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quarto mistero Ed il corpo in quell'asilo tu stringesti con catene, con digiuni ed asprepene, per amore di Gesù. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Quinto mistero Quella spina insanguinata che trafigge la tua fronte è per te celeste fonte di conforto nel dolore. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Mentre Dio è un accordo a vita, diamo tutti laude a Rita, sempre e sempre sia lodata, rita in cielo coronata. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Preghiamo. Signore Pietà Signore Pietà Immacolata Madre di Dio, prega per noi. Maria, Madre Conforto dei Tribolati, prega per noi. Maria, Regina di tutti i Santi, prega per noi. Maria, Protettrice Amorosa di Santa Rita, prega per noi. Santa Rita, nostra Avvocata Potentissima, prega per noi. Santa Rita, Dono Eletto del Cielo, prega per noi. Santa Rita, preannunziata da un Angelo, prega per noi. Santa Rita, ammirabile nella panciullezza, prega per noi. Santa Rita, amante della solitudine, prega per noi. Santa Rita, modello di purezza, prega per noi. Santa Rita, esemplare di amabilità, prega per noi. Santa Rita, specchio di obbedienza, prega per noi. Santa Rita, esempio di sposa e di madre, prega per noi. Santa Rita, invitta nella pazienza, prega per noi. Santa Rita, ammirabile nella fortezza, prega per noi. Santa Rita, eroica nel sacrificio, prega per noi. Santa Rita, generosa nel perdono, prega per noi. Santa Rita, prodigio di penitenza, prega per noi. Santa Rita, vedova Pissima, prega per noi. Santa Rita, munifica verso i poveri, prega per noi. Santa Rita pronta alla divina vocazione prega per noi Santa Rita introdotta con prodigio nel chiostro prega per noi Santa Rita modello di vita religiosa prega per noi Santa Rita miracolo di mortificazione prega per noi Santa Rita mazzolino di mirrolezzante prega per noi Santa Rita giardino eletto di ogni virtù prega per noi Santa Rita innamorata del crocifisso prega per noi Santa Rita trafitta di spina da Gesù prega per noi Santa Rita amante e figlia di Maria Santissima prega per noi Santa Rita languente di amore divino prega per noi Santa Rita accolta con feste in cielo prega per noi Santa Rita ornata di gloria sublime prega per noi Santa Rita margherita nel paradiso prega per noi Santa Rita banto dell'ordine agostiniano prega per noi Santa Rita gemma preziosa dell'Umbria prega per noi Santa Rita ricca di celeste e potere prega per noi Santa Rita astro benefico degli erranti prega per noi Santa Rita dolce e conforto dei tribolati prega per noi Santa Rita salute degli infermi prega per noi Santa Rita scampo nei pericoli prega per noi Santa Rita santa degli impossibili prega per noi Santa Rita avvocata dei casi disperati prega per noi Santa Rita potente soccorritrice di tutti prega per noi Santa Rita taumaturga del mondo prega per noi Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo perdonaci o Signore Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo esaudiscici o Signore Agnello di Dio che toglie i peccati del mondo abbi pietà di noi Segna o Signore la tua serva Rita col suggello della tua carità e della tua passione Preghiamo O Dio che ti degnasti l'argira Santa Rita tanta grazia da amare i nemici e da portare in cuore ed in fronte i segni della tua carità e passione per la intercessione sua ti preghiamo di concederci di perdonare i nostri nemici e di meritare i dolori della tua passione così che noi otteniamo il premio promesso a emiti e dai piangenti Ame Grazie